L'incredibile Hulk è una serie televisiva cult andata in onda dal 1977 al 1982, basata sul celebre personaggio della Marvel Comics. Creata da Kenneth Johnson, la serie ha conquistato il pubblico grazie a una narrazione emozionante e interpretazioni memorabili, discostandosi dalle atmosfere fantasiose del fumetto e abbracciando per lo più tematiche sociali e il tema del fuggitivo. Trama e struttura. La serie segue le vicende del dottor David Banner, uno scienziato che, dopo un esperimento andato male, si trasforma in una creatura colossale e dalla forza sovrumana, conosciuta come Hulk. Ogni episodio ruota attorno al viaggio di David, in fuga dalle autorità e del giornalista Jack McGee, che vuole scoprire il segreto di Hulk. Nel suo cammino, David incontra persone in difficoltà e spesso l'intervento di Hulk si rivela decisivo per risolvere i conflitti. Episodi. La serie si articola in 82 episodi suddivisi in 5 stagioni, con una narrazione autoconclusiva che segue il protagonista, David Banner, nel suo viaggio da una città all'altra, affrontando nuove avventure. Ogni episodio si struttura in 4 fasi. L'arrivo di David in un luogo sotto falsa identità, il coinvolgimento in conflitti locali, persone in difficoltà, ingiustizie o pericoli dove la sua natura altruista lo spinge a intervenire, la trasformazione in Hulk scatenata da emozioni intense, la risoluzione in cui Hulk risolve il problema con la sua forza sovrumana, ma la distruzione che lascia dietro di sé lo costringe a fuggire, riprendendo il suo viaggio solitario. Ogni episodio si chiude con una nota malinconica, spesso accompagnata dalla struggente colonna sonora The Lonely Man, mentre David si allontana lasciando il luogo in cui ha fatto del bene. Episodi chiave. Film pilota 1977. Divisa in 2 parti, introduce la storia di David Banner, la perdita della moglie e il tragico esperimento che lo trasforma in Hulk. È qui che incontriamo il giornalista Jack McGee e assistiamo alla morte accidentale di Elena Marks, evento che spinge David alla fuga. Married 1978. Questo doppio episodio della seconda stagione è uno dei più celebri. David si innamora della dottoressa Caroline Fields, Mariette Hartley, una psichiatra che lo aiuta a gestire la sua rabbia. Tuttavia, la loro storia d'amore è tragicamente segnata dalla morte di Caroline, portando ulteriore sofferenza al protagonista. Prometheus 1980. Un doppio episodio della 4ª stagione. David viene accidentalmente esposto a una radiazione che lo lascia intrappolato in una forma a metà tra uomo e Hulk. È un punto di svolta emotivo e fisico che esplora le conseguenze del suo stato. The First 1981. Un doppio episodio della 5ª stagione, in cui David scopre un altro uomo che si è trasformato in una versione primordiale di Hulk. Questo episodio è amato per il confronto tra i 2 Hulk e per le implicazioni filosofiche sulla natura del mostro. Death Mask 1982. David si trova coinvolto in una trama in cui è accusato di un crimine che non ha commesso. È uno degli episodi che esplora maggiormente il tema dell'ingiustizia e della ricerca della verità. Tematiche principali: giustizia e altruismo. David aiuta persone in difficoltà, spesso contro ingiustizie e oppressioni, incarnando un senso di giustizia che lo definisce come eroe. Rabbia e controllo. Il conflitto interno di David con la sua rabbia è centrale. Hulk è una manifestazione della sua incapacità di controllare completamente le sue emozioni. Solitudine. David è un uomo solitario, incapace di creare legami duraturi per paura di ferire chi gli sta vicino. Questo tema è accentuato dal formato itinerante della serie. Evoluzione e conclusione. Nel tempo le trame diventano più complesse, ma il cuore della serie rimane l'altruismo di un uomo in fuga.
La serie non ha un finale definito, tuttavia la storia viene ripresa in 3 film TV realizzati tra il 1988 e il 1990. The Incredible Hulk Returns, The Trial of the Incredible Hulk e The Death of the Incredible Hulk. Questi film forniscono un epilogo, culminando con la tragica morte di David nel terzo film. Considerazioni sugli episodi. La serie mescola abilmente dramma, azione e introspezione psicologica, creando un classico senza tempo. La struttura autoconclusiva consente al pubblico di apprezzare episodi indipendenti, mantenendo una forte connessione emotiva con il protagonista e le sue tematiche universali. Personaggi. L'incredibile Hulk ruota attorno a un cast di personaggi ben caratterizzati, ognuno dei quali contribuisce alla profondità e alla tensione narrativa dello show. Dottor David Banner, interpretato da Bill Bixby. David Banner è il cuore della serie. Scienziato brillante ma tormentato, è ossessionato dalla ricerca di una forza sovrumana per evitare tragedie personali, in particolare dopo la morte della moglie. Un esperimento andato male lo trasforma in Hulk, una creatura dalla forza incredibile e dalla rabbia inarrestabile. David è un uomo compassionevole, ma perseguitato dal senso di colpa e dalla paura di ferire chi lo circonda. Passa la serie viaggiando sotto falsa identità, cercando una cura per la sua condizione. La sua lotta interiore tra l'umanità e la bestia che vive in lui è il tema centrale dello show, rappresentando una metafora della lotta contro i propri demoni interiori. Hulk, interpretato da Lou Ferrigno. La controparte mostruosa di David, Hulk, appare quando il protagonista perde il controllo a causa di forti emozioni, come rabbia o paura. Con la pelle verde e una forza sovrumana, Hulk è temuto e frainteso da molti. Nonostante il suo aspetto minaccioso, Hulk spesso mostra compassione e protegge i più deboli. È una manifestazione della parte primordiale e istintiva di David. Hulk rappresenta la rabbia repressa e la frustrazione umana, ma anche l'idea che il mostro non è sempre malvagio. Jack McGee, interpretato da Jack Colvin. McGee è un giornalista investigativo che lavora per il National Register. Ossessionato dal mistero di Hulk, segue David in tutta la serie, sperando di rivelare al mondo l'esistenza del mostro verde. Sebbene a volte sembri un antagonista, McGee non è mosso da cattiveria, ma dalla curiosità e dall'ambizione giornalistica. Tuttavia, la sua insistenza mette spesso in pericolo David e Hulk. McGee è il cacciatore che aumenta la tensione narrativa, rappresentando la società che insegue ciò che non capisce. Personaggi secondari. La serie presenta numerosi personaggi secondari, spesso persone comuni che David Banner incontra durante il suo viaggio. Sono individui in difficoltà, vittime di ingiustizie o oppressioni, che David aiuta mettendo a rischio la sua sicurezza e il controllo su Hulk. Tra questi ci sono vedove, operai sfruttati, piccoli imprenditori, bambini e persino criminali redenti dalla sua influenza. Questi incontri sottolineano il tema centrale della serie, David e Hulk come forza al servizio del bene. Occasionalmente altri scienziati, forze dell'ordine e individui curiosi si avvicinano al segreto di David Hulk, creando pericoli o offrendo opportunità di riflessione sul rapporto tra scienza, etica e società. Un personaggio chiave è rappresentato dalla dottoressa Elena Marks, collega e amica intima di David nel film pilota, che lo aiuta nell'esperimento che lo trasforma in Hulk. La sua morte accidentale segna profondamente David, spingendolo alla fuga e al senso di colpa. Il conflitto tra David e McGee, la relazione complessa tra David e Hulk,
e le dinamiche con i personaggi che incontra lungo il suo cammino sono fondamentali per mantenere alta la tensione. Ogni personaggio rappresenta un aspetto diverso dell'umanità, dal giudizio alla compassione, dalla paura al coraggio. In sintesi, i personaggi secondari arricchiscono la profondità emotiva della serie, trasformando il viaggio di David non solo in una fuga, ma in un percorso di altruismo e crescita personale. Produzione. La produzione di L'Incredibile Hulk è stata un'impresa ambiziosa, combinando dramma umano e fantascienza. Kenneth Johnson, creatore della serie, ha adattato il fumetto Marvel riducendo gli elementi fantastici per concentrarsi sul dramma psicologico e rendere la storia più adulta e realistica. Tra i cambiamenti, per una scelta stilistica, il nome del protagonista è stato modificato dall'originale Bruce in David Banner. Una delle maggiori sfide che la produzione ha dovuto affrontare è stata quella del budget. La serie ne aveva a disposizione uno relativamente modesto, che costrinse la produzione a utilizzare location reali e a limitare le scene di grande distruzione. Tuttavia, ciò ha dato alla serie un tono più autentico, con riprese in strade, paesi e ambientazioni urbane facilmente riconoscibili. Anche le sfide tecniche sono state numerose. La fisicità di Lou Ferrigno ha posto delle difficoltà logistiche. Le sue lenti a contatto verdi erano scomode da indossare e il trucco richiedeva ore di applicazione. Inoltre, alcune scene di azione richiedevano l'uso di stuntman, sebbene Ferrigno eseguisse molte sequenze personalmente. Tuttavia, nonostante tutte queste difficoltà, grazie a una scrittura solida, interpretazioni eccellenti e una visione chiara, la serie ha superato i limiti di budget e tecnologia, diventando un classico apprezzato sia dalla critica sia dal pubblico. Effetti speciali e trasformazione. La trasformazione di David Banner in Hulk, uno degli aspetti più iconici della serie, è stata realizzata utilizzando un mix di effetti pratici e trucco. Le sequenze includevano make-up progressivo. La trasformazione veniva mostrata in più fasi, con dettagli come il cambiamento del colore della pelle e l'espansione muscolare. Uso di luci e suoni. L'illuminazione verde e il ruggito in crescendo hanno contribuito a creare l'atmosfera drammatica durante la metamorfosi. Gli effetti pratici, sebbene limitati dalla tecnologia del tempo, hanno aggiunto un senso di realismo che ha resistito nel tempo. Il film del 2008. Il film L'Incredibile Hulk del 2008, diretto da Louis Leterrier e interpretato da Edward Norton, è uno dei primi capitoli del Marvel Cinematic Universe. Sebbene tragga principalmente ispirazione dai fumetti Marvel, la pellicola deve molto alla serie TV, che ha influenzato sia il tono sia alcune scelte narrative e visive. Come nella serie TV, il Bruce Banner di Edward Norton è rappresentato come un uomo perseguitato dalla sua condizione, costantemente in fuga e alla ricerca di una cura. Questa versione è più incentrata sul dramma personale e psicologico rispetto al film di Ang Lee del 2003, Hulk, avvicinandosi al ritratto empatico di David Banner interpretato da Bill Bixby. Il film si apre con Banner nascosto in Brasile, lontano da tutto e tutti, richiamando lo stile itinerante di David Banner nella serie. Entrambi i personaggi vivono una vita di solitudine, evitando legami per paura di mettere a rischio le persone a loro care. La struggente melodia del Lonely Man appare in una scena del film. Questo omaggio evoca immediatamente l'atmosfera malinconica della serie, sottolineando l'eterna lotta di Banner contro la sua condizione. Lou Ferrigno fa un cameo nel film come guardia di sicurezza. La sua presenza è un chiaro tributo alla serie TV. Anche se Bill Bixby era già deceduto al momento della produzione del film, appare brevemente in un cameo postumo attraverso una clip della sitcom Lenny, trasmessa su un televisore in una scena. La serie TV aveva un approccio realistico e drammatico,
enfatizzando il tormento psicologico del protagonista e riducendo al minimo gli elementi soprannaturali dei fumetti. Questo approccio è stato replicato nel film, dove la trasformazione di Hulk è trattata come una maledizione piuttosto che un dono. Il film esplora il senso di colpa, la paura e il bisogno di redenzione di Bruce, tematiche centrali anche nella serie. Nella serie TV, la trasformazione in Hulk era una fonte di conflitto interno per David Banner, che vedeva la creatura come una parte di sé che non poteva controllare. Nel film, questa lotta è ancora più marcata. Bruce cerca di sopprimere Hulk, ma deve accettare la necessità di convivere con la sua controparte mostruosa. Nel film, Hulk è rappresentato come una creatura fisica e imponente, non solo un effetto visivo. Questo richiama l'interpretazione di Lou Ferrigno nella serie, dove Hulk era un essere reale e tangibile. Come nella serie TV, Hulk è un eroe per necessità, che emerge solo quando non c'è altra scelta. Non è un supereroe nel senso tradizionale, ma una forza di giustizia istintiva. La figura del generale Thunderbolt Ross, che dà la caccia a Bruce Banner, riecheggia il ruolo di Jack McGee nella serie TV. Entrambi rappresentano la società che non capisce la natura di Hulk e lo vede solo come una minaccia. Il film del 2008 non si limita a omaggiare la serie TV, ma ne riprende l'essenza. Un racconto umano su un uomo spezzato, costretto a vivere tra due mondi e in cerca di pace. Questa connessione emotiva con il pubblico è stata uno dei motivi per cui la serie è diventata un classico, e il film ha cercato di trasmettere lo stesso sentimento in un contesto moderno. In definitiva, l'incredibile Hulk con Edward Norton è sia un aggiornamento tecnologico che un tributo affettuoso alla serie originale, rispettandone il tono drammatico e i temi profondi. Purtroppo, a causa di divergenze creative, il capo dell'MCU Kevin Feige ha allontanato Edward Norton dalla produzione, riassegnando la parte di Bruce Banner Hulk al comunque talentuoso Mark Ruffalo. Norton era uno dei maggiori sostenitori della visione del personaggio creata da Kenneth Johnson. Pertanto, anche se inizialmente, seppure con il recast di Ruffalo, la produzione sembrava volesse proseguire su quella linea, già nella sua prima apparizione nel film The Avengers del 2012 si poteva notare un alleggerimento della psicologia del personaggio, con l'inserimento di gag legate ad Hulk, del tutto assenti nel film con Norton, ma più in linea con il tenore generale del film dei Vendicatori. Successivamente, da questo primo alleggerimento, si è scelto di proseguire sempre di più verso una deriva di Hulk e dello stesso Banner come comic relief, rimuovendo totalmente il tormento interiore che caratterizzava il personaggio nella sua rappresentazione nel film con Norton. Personalmente ritengo che sia un peccato che si sia scelta questa linea family friendly, perdendo così l'occasione di esplorare una tematica universale come quella del conflitto interiore tra istinto bestiale e umanità, e appiattendo un personaggio che anche nei fumetti è tra i più profondi e tormentati dell'universo Marvel. Punti di forza. Le interpretazioni. Bill Bixby offre una performance straordinaria nei panni di David Banner, trasmettendo tutta la sua umanità, sofferenza e desiderio di trovare una cura. Lou Ferrigno, con la sua imponente fisicità, dà vita a un Hulk convincente, capace di alternare rabbia devastante e momenti di compassione. Tematiche universali. La serie esplora temi complessi come l'alienazione, il rimorso e la lotta contro i propri demoni interiori. David Banner non è solo un uomo in fuga dalla legge, ma anche da se stesso, un elemento che rende la narrazione emotivamente coinvolgente. Effetti speciali e atmosfera. Nonostante i limiti tecnici dell'epoca, la trasformazione in Hulk è resa con un efficace uso del trucco e degli effetti pratici. Le scene di distruzione, anche se a volte rudimentali, aggiungono un fascino retro apprezzabile ancora oggi. La colonna sonora.
Il tema musicale The Lonely Man, composto da Joe Arnold, è uno degli aspetti più iconici della serie. Le sue note malinconiche accompagnano perfettamente il senso di isolamento e tristezza di David. Limiti. La ripetitività della trama, con episodi autoconclusivi che seguono spesso uno schema simile, può risultare prevedibile. Inoltre, gli effetti visivi, pur adeguati per l'epoca, oggi appaiono datati. Tuttavia, questi elementi non intaccano il valore complessivo della serie. Conclusioni. L'incredibile Hulk ha segnato un'epoca e ha contribuito a portare i supereroi nelle case di milioni di spettatori. La sua impronta emotiva e il ritratto profondo del protagonista restano un esempio di come si possa raccontare una storia di supereroi con umanità e sensibilità. Ancora oggi è ricordata con affetto dai fan e considerata una pietra miliare del genere. Un classico intramontabile, imperdibile per i fan dei supereroi e delle storie ricche di pathos umano. Voto 8 su 10.